Hello guys, it's Friday morning. We're waiting for Luca and Andrea to arrive. As you can see, bike is fully prepared with the lone rider set, and I still have this because my girlfriend is coming with me and this is obviously more comfortable. Temerari, temerari. Andiamo perché ci stiamo bagnando. Ciao. Ah, non avete nulla addosso? No, sei maniche corte sotto io. Dio. Ciao. Ci fai conosciuti comunque? Sì, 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 ci sono già conosciuti. Io niente proprio. No, io volevo Niente, chiedervi, ma tipo. volete un caffè? No, tanto guarda dove vestire, poi guarda. Ciao, io non avevo capito se volevate fermarmi o meno. Se volete fermarvi ci fermiamo, prendiamo un caffè. Più che altro metto sull'antiacqua. Allora fermiamoci, Ma dai. tu te lo metti a esterno o all'interno? Grande. Guarda che va bene. Bello il completo. Anche il casco nuovo. Lo sversini oggi il casco, prima volta che lo usi. Digli. Prima volta che lo usi. La pioggia, casco fortunato. Partita, Con la pioggia. Secondo te com'è il viaggio? È stato umida fino. Allora, bene fino quasi a Padova. Poi siamo arrivati da te. Ha cominciato a piovere. Quando siamo arrivati da te ha cominciato a diluviare. E adesso sta migliorando. Ah, va bene. Allora sono io che porto sfiga, capito? Io non l'ho detto, Io non l'ho detto. No comment. Non era qua c'era tutto un bacino artificiale e l'acqua arrivava qualche metro sotto la riga. This is the Vaillant water dam, and it's a very famous dam in Italy because all of this was full of water, all of this area, and a piece of mountain came down and the water overwent the dam and well, basically killed a bunch of people because it went to the nearby village of Vaillant. So it's a very symbolic and important place for us, and we decided to stop because it was along the way. Now we're gonna keep going to our next destination, and we are hopefully avoiding rain. Però sei stato dentro nella riga. Prendi il figlio di puttana che non ha scopato. Sì, vabbè, ma comunque a me mi ha lasciato passare perché comunque.
che casco su tutto, ma poi però c'è tutti diversi. No, figa, hanno le freccette. Hanno il flipper. Il flipper e le freccette. No, le freccette. Quando ero su dei miei, quello che abitava sopra dei miei aveva il flipper di ancora flipper di Top Gun. Figa, bellissimo. Da quando eravamo piccolini che Sono morti queste robe qua. Beh, ma senza andare dentro Afghanistan la allunghi un po', ma fai la pioggia. So we arrive at the camping spot. As you can see, very beautiful place. We parked the bike, put the tent. Everything is looking pretty good. The rain stopped, which is always good. But now we're gonna just walk around a little, maybe drink a little bit of beers, a couple of beers. It's so cold, I will sleep at night with this sound of water. Oh, is daylight? Sì, report fatto con la Ulbike. palla di maiale. È maiale. 12 euro. È maiale. Vabbè. Oh, Sì, sì. Ma lo vuoi provare da me? Poi al massimo. Ok, buon, perfetto. Grazie mille. Fai video su YouTube di Faccio video un po' in italiano, un po' in inglese. Sì, ok, allora Grazie mille. i tuoi video. Ecco. Sì, grande. Grazie mille. Tieni un attimo. Madonna, senti che profumo. La polenta domani con il gorgonzola. La troia. oh, I don't. Perché? I'm sleeping. You are sleeping? Oh, va bene. Un perché sleeping? How was your day? It was good. Did you like? Do you like camping? No. Do you like motorcycle? Sì. But you don't like motorcycle camping? No. Va bene. Anyway, it was a nice night. It's around 10:30 p.m. and we're all going to sleep because tomorrow morning we are going to do a little trip in Slovenia and Austria. So, good night everyone, see you tomorrow. Buongiorno, Buongiorno. com'è andata stasera? Hai sentito piovere? Non ho sentito un cazzo. Ecco, ti è andata bene quindi. Figa, tu hai sentito la pioggia? Brescia Verona. No, è una tisanina e il caffè. Ah, quello là? In teoria sì è mio. Abbiamo trovato 3 volte coda per... Oh figa, tra una roba e l'altra mi dimentico anche. Non è giusto, lo so, Ma i bagni come sono? We are in Slovenia, guys. We stopped to do some gasoline. This is how much I paid for gas. Pretty damn cheap compared to Italy. And now we're just gonna wait until everybody's ready and hit the road again. See you soon.
So we stopped for a coffee here in the Predil Lake. And now we're going back to Slovenia and see the Triglav road. We thought it was closed because of snow, but it's still open, so we want to check that out also.